Hi everyone, today we'll translate Over the Love by Florence and the Machine. Oggi tradurremo Over the Love. Over the Love, diciamo, è solo una parte della frase che viene usata nella canzone, che è cry over the love, quindi piangere sull'amore, cry over the love of youth, piangere sull'amore della gioventù. Cominciamo. Ever since I was a child. Sin da quando ero una bambina, o ero un bambino, child non ha la connotazione maschio o femmina, fino a quando ero una bambina, diciamo perché Florence è una femmina, I've tuned it all in my mind. Ho accordato tutto nella mia mente. To tune, appunto, è accordare proprio letteralmente gli strumenti musicali. Quindi vediamo esattamente cosa vuole dire. I sang by the piano, tore my yellow dress, and cried and cried and cried. Quindi io ho sempre sentito queste cose nella mia testa. I sang by the piano, io cantavo, to sing, sang, sung, quindi simple past, il passato, cantavo vicino al pianoforte, tore my yellow dress. Quindi io stracciavo il mio vestito giallo and cried and cried and cried e piangevo. And I'd want to see what I've seen, to undo what had been done. E volevo vedere quello che avevo visto, to undo what has been done, per disfare quello che era stato fatto. Quindi non so se dice che forse ha vissuto un qualcosa di traumatico, quindi voleva rivivere un momento per ritornare indietro e poter fare una scelta diversa, probabilmente. Turn off all the lights, let the morning come. E spegnere tutte le luci e far sì che arrivasse il giorno, quindi forse spegnere le luci, chiudere gli occhi, andare a letto e aspettare che venisse il giorno. Now there's green light in my eyes. Ora c'è una luce verde nei miei occhi. And my lover on my mind. E il mio amato, il mio amore, il mio amante è nella mia testa, è nei miei pensieri. And I sing from the piano. E io canto al pianoforte, tear my yellow dress and cry and cry and cry over the love of youth. E io canto vicino al pianoforte, strappo il mio vestito giallo e piango sull'amore della gioventù o sul mio amore di gioventù, quando ero giovane. Quindi forse, non so se questa luce verde negli occhi può essere una luce della gelosia, perché in inglese il verde è un colore della gelosia, poi c'è il vestito giallo che anche in altre culture è la gelosia, o non so se questo è connesso con questi colori, o comunque che quando forse era piccola sognava di queste cose, ora che è diventata grande forse vorrebbe ritornare indietro, oppure perché era innamorata di qualcuno quando era più giovane e adesso forse questo amore non c'è più. On this champagne drunken home, quindi on this champagne drunken home, in questa casa ubriaca di champagne, che ha bevuto molto champagne. Against the current of old, everybody see I love him. Against the current of old, contro la corrente che c'è stata prima, quindi la vecchia corrente, quindi a discapito di quello che forse la gente pensava, everybody see I love him. Tutti possono vedere che io lo amo. Because it's the feeling that you get when the afternoon is set on the bridge into the city. Perché questo è il sentimento che senti, that you get, when the afternoon is set, quando il pomeriggio si è assestato, oppure when the afternoon is set on the bridge into the city. To set è anche un collegamento al fatto del sole. Sunset vuol dire il tramonto, quindi potrebbe essere quando al pomeriggio c'è il tramonto, on the bridge into the city. Dove il sole passa sotto il ponte nella città, oppure when the afternoon is set on the bridge into the city, quando nel pomeriggio passiamo sopra il ponte
per arrivare alla città o per lasciare la città forse alla fine del lavoro. And I want to see what I've seen, to undo what has been done. Turn off all the lights, let the morning come. Quindi il ritornello come prima, voglio vedere quello che ho visto per disfare quello che è stato fatto. Quindi voglio tornare forse indietro nel tempo per fare una scelta diversa. Spegnere tutte le luci e lasciare che arrivi il giorno. E poi ripete che ha questa luce verde negli occhi, come prima, che distrugge il vestito giallo. 'Cause you're a hard soul to save, with an ocean in the way. Perché sei una anima che è dura da salvare, è difficile da salvare. With an ocean in the way. Con l'oceano in the way, to be in the way, essere tra i piedi o essere in mezzo. Quindi c'è un oceano in mezzo tra me e te o tra me e la tua anima. But I'll get around it. Ma potrò aggirare l'ostacolo, ce la farò a passare intorno all'ostacolo. Quindi I'll get around it. Quindi ce la farò. 'Cause you're a hard soul to save with an ocean in the way, but I'll get around it. Quindi, perché come prima appunto sei un'anima che è dura da salvare, con un oceano che ostacola questa cosa, ma io sorpasserò l'ostacolo, ci arrivo, andrò intorno all'ostacolo. E poi ripete sempre appunto il fatto che di piangere sopra l'amore della gioventù. E poi dice: I can see the green light, I can see it in your eyes. E riesco a vedere la luce verde nei tuoi occhi. Appunto, questa canzone è molto poetica e è un qualche cosa che parla di un conflitto, di un qualcosa di irrisolto, penso. E questa donna che pensa molto forse a qualcosa che è successo nel passato e vede questa anima del suo amato che deve cercare di salvare, forse perché appunto stanno passando un periodo problematico. Anche questa canzone viene dalla colonna sonora del Great Gatsby, del nuovo film che uscirà tra poco nelle sale di Baz Luhrmann. Spero che vi sia piaciuta questa canzone e a presto.